Ciao a tutti, benvenuti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie! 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti. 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 Buonanotte. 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 Buonanotte is at the end of the set. Buonanotte. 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 now with all the chances to be entire you aspire live to tears in living the past in living the past in living the past in living the past well speaking of being Italian no one epitomized Italian women better than the beautiful Sophia Loren and she sang this next song in her movie It Happened in Naples oh well I didn't know she was a singer oh yeah Sophia Loren was a singer she had some set of lungs oh yeah oh yeah Grazie a tutti. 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 Grazie mille. Grazie a tutti. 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 e tutti. Che bella consta, na giornale sole, Naria serena dopo una tempesta. Bella e fresca, para gianna festa. Che bella consta, na giornale sole. Ma non tu, sole, più bella nè. O sole mio, sta infronti a te. O sole, o sole mia, sta infronti a te. Sta infronti a te. Sta infronti a te. Ma non tu, sole, ma non tu. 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 Ma non tu, sole, ma non tu, sole, ma non tu. Sta in fronte a te Sta in fronte a te I have to kiss no That is your grace How many veterans in the house? Do we have any veterans out? Sous-titrage ST' 501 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 Buon lavoro, Anno, buon lavoro. Quali cosa vuoi dire? Quali cosa vuoi dire? I just want to thank the General Support Foundation for giving me this opportunity. Thank you, have a good night. Yes. Thank you, Anthony. Thank you.